Si nasconde dietro ad un sorriso, chi ha già tutto, anche non avendo niente, con le fatiche di chi poi sta già in salita, sempre pronto a camminare se già è finita. Di questa vita prende il tutto come è andato e con pazienza non discute e tira a campare. Oramai son pillole quelle lacrime inghiottite e tutte le volte sono anche amare pure. La verità per lui è come una condanna. Lo dice a chi solo bugie va raccontando. Ormai a vivere con le paure è abituato, perché a tradire sarà un solito compagno. Questo copione si ripete ogni mattina. È diventata la sua vita questa litania. Queste risate si vestono solo di malinconia, di chi sta solo e sta vivendo di fantasia. Ma finalmente sta arrivando questa nottata e va a dormire insieme ai sogni e senza guai. Perciò si spoglia di tutte le maschere portate, con la speranza che non serviranno però domani. Perciò si spoglia di tutte le maschere portate, con la speranza che non serviranno però domani.